Abbiamo dall'addio al nubilato di un gruppo di ragazzi che sono venuti semplicemente a farsi una mangiata di pesce al mare, a persone di una certa età che si sono caricati la loro bicicletta e hanno detto sono venuti una giornata a fare una passeggiata al mare, famiglie, molte persone con le valigie e quindi persone che molto probabilmente faranno la loro settimana di vacanza. Insomma, il treno si è riempito e siamo solo al primo giorno. Il primo treno del nuovo Chioggia Line è arrivato alla stazione puntuale alle 10:17, segnando l'avvio ufficiale del servizio che collega Verona alle spiagge venete nei fine settimana e nei giorni festivi. Un momento atteso che celebra il ritorno del treno in città dopo i lavori di potenziamento infrastrutturale della linea Rovigo-Adria-Chioggia, a cura di Rete Ferroviaria Italiana e Infrastrutture Venete. È stata una sfida iniziata più di 3 anni fa, quando abbiamo deciso di partecipare a questa gara, aggiudicandocela e proponendo un modello di servizio ed esercizio nuovo su tutti il treno del mare. Il treno del mare è il fiore all'occhiello di questo servizio sulla Rovigo-Chioggia. Riconnettiamo dopo più di un anno Chioggia alla rete ferroviaria Veneto, perché per un anno questa linea è stata soggetta ad importanti lavori infrastrutturali. Un servizio sostenibile, completo a 360 gradi, propone 240 posti a sedere, propone 74 posti bici, propone lungo il viaggio percorsi naturalistici per il turismo lento. In una giornata di festa arriveranno i turisti che non avranno bisogno dei parcheggi, perché sapete che una problematica che stiamo avendo è proprio quella legata ai parcheggi, perché la nostra città è pacificamente invasa da tantissimi turisti, nuovi turisti. È chiaro che chi arriva in treno arriva comodo o in bicicletta a bordo del treno, poi avrà direttamente il mezzo che li porterà sulla spiaggia in centro a Sottomarina. Il treno sarà attivo fino al 13 settembre in via sperimentale. Partirà da Verona alle 7:38 il sabato e alle 7:09 la domenica e i festivi. Per quanto riguarda il ritorno sarà possibile scegliere tra due opzioni.